Il pentolone della strega, tu cafana contieni il ribollente Balkan Caffè. Balkan Caffè è un caffè forte, denso e amaro, dall'aroma unico, potente, che arriva lontano, silenzioso e malizioso come l'amore e il veleno, e scotta le labbra, accarezza le narici, lecca la gola, conquista i nervi e ti impregna per sempre anima e memoria. Balkan Caffè. Stato a lungo per secoli e secoli su un fuoco lento, rabbioso, dalla fiamma traballante ma mai spenta, curato e ravvivato da infinite mani, sempre diverse, per sempre amiche promesse, per sempre nemiche giurate, slave, latine, ottomane, gitane, e via via a perdersi in infinite conquiste e migrazioni. Come tutti i migliori caffè, sei una miscela. Miscela improbabile, ardita e sconsigliata dalla ragione e dall'esperienza. Ma quando ripassata sul fuoco il calore fonde e confonde i singoli elementi, ecco il miracolo, diventi unica, speciale ed inebriante. Verità elementare di Cafana, non ci può essere un buon o meglio un grande caffè che non sia una miscela. Da una sola qualità non avrai mai un grande caffè, ti dice sicuro l'esperto, e la silente e sapiente torrefazione della storia fa del Balkan Caffè un caffè davvero speciale. Ma attenti, attenti a cuore e nervi. Cafana, quando apri la porta, Madama Rachia, limpida e fresca come acqua di fonte, ma pazza come il più forte traditore dei vini e di soppiatto tra il caldo e il nebbioso fumo, alle tue spalle lascia entrare come un refolo di vento fresco, furtivi gli zingari. Allora sì che cambia la musica e si sciolgono le gambe e la lingua e scoppia l'allegria malinconica e disperata del qui ed ora, che solo nei Balcani, tra questi monti strampalati, fiumi e torrenti anarchici, ha questo sapore speciale che ti fa dire per sempre e trasforma l'ebbrezza d'Occidente in saggezza d'Oriente. Per sempre. E tutto è più chiaro, più leggero e ogni cosa, anche la più amara e tragica, ha una sua spiegazione, un suo risvolto comico. Soldi, politica, amore, tutto andrà per il meglio in contronotte qui in Cafana. Svena Polie, va tutto bene! Thank you.
sono spesso ubriaco, solo con il bicchiere pieno e in mezzo al baccano. Dimentico il paese, dimentico il luogo dove la miseria e il vizio regnano. Non mi importa di bere, ma quando si avvicina al mondo stanco delle mie gioie e mi chiede di avere la pace, la salvezza, la morte o l'inferno, mi fa male, ma non faccio altro che ridere. Senza che io voglia, mi opprime lo sconforto, prende la mia vita e così la fa andare, lacerata dall'urlo. Mai non sarà meglio, mai diverso, mai potrà migliorare. Ho pietà di me stesso. A me non è dato di avere un paese non afflitto dalla miseria. Occhi azzurri, caldi, come l'inizio d'estate. Una vita piena di luce, senza il cielo che stringe. E volendo solo ripararmi dalla vergogna, bevo. E voglio rimanere per sempre come sono, così. Così non vedo la disonestà, la compagnia noiosa. Non sento il rammarico di essere anch'io un uomo. Amore, io canto le tue labbra di amarena e lo sguardo nero. Amami quando l'autunno incomincia a soffiare l'odre. Sono capace di creare il giugno in ogni cancello e non pecco di peccati comuni, né è comune la mia sorte. Dividerò con te il benessere e i malanni. Ama la mia sagoma che barcolla lungo il giorno. Domani ci possiamo imbattere in capezzali o abissi. Non importa. È bello vivere senza i piani fissi. È bello non essere né impiegato né dottore. Manda un telegramma a mio padre. Esiste la triste grandiosità. Sapete, vostro figlio non salva la gente dalla morte, egli la salva dalla vita.